Caro vecchio amico di sempre, quanto t'aspettavo, quanto necessitavo la tua presenza e qualche tua parola di conforto. Saverio. Sì, Reginaldo, so cosa vorresti dirmi. Lo so, ma vorrei tu non aggiungessi parole che potessero aggiungere dolore al dolore. Saverio. Oh sì, lo so, sono un bruto, sì. Saverio. No, ho detto a lui stavolta. Vedete, ognuno di voi vuol parlare, riempire di parole, ma mai la zolla della verità fa uscire il germoglio di una risposta. A lui, ho detto, da lui voglio la risposta. Reginaldo, non so se sai, t'ho posto la domanda. Senti quanto pesa la cornice del silenzio, riempila con il quadro di una tua risposta. Saverio. Non parla, lo sapevo. Saverio. Non parlare. Sta male, non parlare. So già quello che vorresti dire. Perdonami, Matilde. Saverio. Ho capito, mi perdono. Grazie, ma perdonato. Saverio. Reginaldo, essa è malata di cuore. Per favore, ora silenzio. Lascia che nel silenzio il suo fievole filo di voce dica le ultime parole che vorrei ascoltare. Saverio. Saverio! È morta! Lo so, è morta. Saverio. Sì, Reginaldo. Sì, Reginaldo. Ora non c'è più un uomo in me. Senti, Saverio. Non c'è, c'è la necropoli di un uomo. Saverio. Sì, le rovine di un uomo. Ora parla. Saverio. Ho bisogno di sapere da te ciò che ella non ha potuto dire. Saverio. Parla. Saverio. No, Reginaldo, meglio non parlare.